Bentornati in questo nuovo video. Oggi faremo una comparazione di due microfoni molto diversi tra loro, il Fedus SL40 che è un microfono dinamico e il Behringer Bigfoot che è un microfono a condensatore. Ma partiamo subito. Partiamo dalle caratteristiche che distinguono i due microfoni. Allora, l'Fedus SL40 ha la caratteristica di avere due tipi di connessioni, una USB e un'uscita XLR. Ha una risposta in frequenza da 50 Hz a 14 kHz ed è un microfono cardioide, ovvero è sensibile a tutto ciò che gli arriva sul davanti. Il suo peso è di 460 grammi. Il Behringer Bigfoot invece ha solo un'uscita USB di tipo B, quindi modello molto vecchio. La risposta in frequenza è da 20 Hz a 20 kHz e il suo peso è di circa 1,5 kg, quindi abbastanza pesante. Potrete utilizzarlo sicuramente con questa base che vi arriva compresa nel kit oppure con un'asta però di buona qualità. I controlli presenti sui due microfoni sono sia per il guadagno e sia per l'uscita cuffie in entrambi. Sul Fedus abbiamo un tasto che ci permette di switchare tra volume del microfono e volume delle cuffie e poi questi tasti più e meno per abbassare i volumi. Invece sul Behringer abbiamo dei tasti, dei potenziometri che ci permettono di alzare e abbassare il volume, il muto, il guadagno. In più abbiamo 4 pattern stereo, pattern omnidirezionale, pattern cardioide e pattern avanti e dietro, utile per le interviste. In questa prima parte del video farò una comparazione con entrambi i microfoni senza nessuna equalizzazione e senza nessuna modifica all'audio, così come arriva dal microfono, e saranno entrambi collegati attraverso la USB. Nella seconda parte applicherò una leggera equalizzazione dell'audio e vedremo le differenze. Questo quindi è l'audio che si sente dal Fedus SL40 via USB, così come arriva al computer e senza nessuna modifica. Adesso collegherò il Behringer Bigfoot per compararne l'audio. Ecco, ho collegato il Behringer Bigfoot. Come vedete sto utilizzando la modalità cardioide e sono circa a un palmo di distanza dal microfono. Questo microfono è molto più chiaro rispetto al Fedus e molto più sensibile ai suoni circostanti, quindi se non avete una camera trattata proprio come questa, che non ha nessun tipo di protezione dai suoni esterni, capterà qualsiasi suono proveniente dall'esterno. Adesso voglio fare un po' di prove anche cambiando i vari pattern. Partiamo dal pattern stereo e questa è la modalità stereofonica, quella più, secondo me, più indicata per chi compra questo tipo di microfoni, al pari del Blue Yeti a cui questo si ispira spudoratamente. È molto indicata per chi ad esempio registra video ASMR, in quanto riesce a creare due canali stereo reali. Infatti se io adesso mi sposto sulla sinistra dovreste sentire l'audio molto più a sinistra e molto meno a destra. Adesso io ritorno al centro e vado sulla destra e vado sull'altro canale. E quindi molto utile per chi fa la ASMR.
Adesso cambierò pattern e andremo su quello omnidirezionale. Ecco, ora siamo su pattern omnidirezionale, forse il più inutile perché è già un microfono molto sensibile. In questa maniera, con questo pattern, riuscirà a captare qualsiasi suono da qualsiasi direzione. Questa è la modalità cardioide che abbiamo sentito prima e adesso andiamo nella modalità fronte e retro, utile per le interviste. Infatti si sentirà sicuramente molto bene frontalmente e anche sulla parte posteriore, e si sentirà meno nelle parti laterali. Eccolo qua. Torniamo nella modalità cardioide e adesso vorrei fare una comparazione facendo una leggera equalizzazione dell'audio. Questa è una prova con l'F-Dus SL40 e da questo momento applicherò una leggera equalizzazione andando ad alzare gli alti in modo da rendere un pochino più chiaro questo microfono. Questo è il Behringer Bigfoot, da questo momento applicherò una leggera equalizzazione e dovreste sentire un miglioramento dell'audio, avere un suono un po' più corposo. Ok, siamo arrivati al verdetto finale. Ho ascoltato tantissimo i due microfoni prima di farmi un'idea su quale tenere dei due, perché uno dei due sicuramente lo manderò indietro. Allora, il Fuse ha un timbro molto scuro che mi piace, ma l'ho sentito un pochettino meno definito rispetto al Bigfoot. Di contro il Bigfoot cattura troppi rumori circostanti e basta che qui passi un treno, che abbai un cane e il microfono catturerà ogni suono. C'è anche da dire che nei tanti video recensioni che ho visto su YouTube c'è una grandissima differenza sul Fuse collegandolo da USB a XLR, quindi penso di acquistare successivamente una scheda audio e migliorare notevolmente il suono di questo microfono. Il Bigfoot ha dalla sua una maggiore chiarezza del suono, una grande versatilità per la possibilità di avere 4 pattern e di registrare in stereofonia, ma non avendo nel prossimo futuro la necessità di registrare video ASMR, credo di mandarlo indietro e di tenere questo F-Dus. Spero di avervi chiarito le idee se avevate intenzione di acquistare uno di questi microfoni. Spero che questa recensione vi sia stata utile. Con questo è tutto, vi saluto e vi aspetto alla prossima. Ciao a tutti! Proviamo a fare un video ASMR. E mi mangio anche la cioccolata.